Gol di Sedoc, 2-0, 2-0, 2-0! Sei il Pares! Grazie 2-0 per il Milan Dovrebbe essere fatta 2-0 Così Secondo Assis Secondo Assis Secondo Assis Mamma mia Bacca Non ho sbagliato Ah che fesso Sero All'inizio in aria Oh Sero Sero Come giochiamo bene Sera Luigi Ascuba Dimmi Vai vai Un terzo po' facendo No Sero Omo Omo Oto Un Oto Oto Pranko Pranko Questo è mio Questo è mio Basta che ci siamo martili, basta! Basta! Padre! Che squadra che siamo, che squadra! Che squadra che siamo, che squadra che siamo, che squadra! Che squadra, che squadra che squadra! vai Gennaro no no lo incitano ma come avessi due minuti ti appunto uno di noi ti appunto dopo grazie